una città in cui stare in salute, non medicalizzata, ma presa in cura e che si prende cura. Una città femminista costruisce azioni di solidarietà e battaglie per i diritti di tutte, tutto e tutti. Una città femminista è sicura perché abitata e attraversata, non perché è controllata dalla polizia. Una città femminista si abita. Una città femminista si abita e non si vende al turismo di massa. Una città femminista è una città verde. Una città femminista è dove tutte, tutti e tutto possano respirare. Una città femminista è solidale quando non lascia nessuno indietro, quando attiva servizi di prossimità e rifiuta la retorica del decoro. Una città femminista non crea spazi gerarchici, ma spazi liberi e pubblici. Una città femminista rifiuta i confini interni ed esterni. Una città femminista non rinchiude la violenza tra le mura di casa, ma se ne prende carico e agisce in contrasto ad essa. Una città femminista si mette in ascolto delle voci che troppo spesso sono silenziate. Una città femminista è consapevole del potere del linguaggio e utilizza questo potere per includere e non per escludere. Una città femminista costruisce benessere per tutte, tutto e tutti, contro la speculazione e il profitto di pochi. Una città femminista si batte contro la devastazione dei territori che abita, dell'aria e dell'acqua. Una città femminista riconosce e sostiene il lavoro politico dei centri antiviolenza e i percorsi di autodeterminazione delle donne. Una città femminista è dove il sapere è cooperante e condiviso. Una città femminista rifiuta il linguaggio modellato sul maschile, lo stravolge risignificandolo e immaginando nuove parole. Una città femminista non celebra il colonialista, non invisibilizza le soggettività e non ha paura di guardare criticamente al passato e al presente.